gocce del mare il mare mille gocce d'acqua formano il mare una grande potenza una grande forza anche noi come le gocce del mare unite insieme mano nella mano creiamo una grande forza una grande potenza la forza unita all'amore permette di superare qualsiasi ostacolo ritrovando la luce la luce come la fiamma di una candela ci permette di alimentare ogni giorno della nostra esistenza la fiamma della nostra vita la forza ci permette di non cadere nell'oblio e di far fiorire germogli da una roccia uniamoci come gocce d'oceano e il nostro flusso rimarrà eterno